Siamo che ti stai guardando le scarpe così Siamo a leggere i nomi, ringrazio loro per la partecipazione, sono qui sul treno tutte in fila, guardate come obbediscono bene Ecco che saltano anche i gnari di quello che le accadrà molto presto Allora, perfetto, iniziamo subito Allora, come sempre i soliti test per vedere se mi sentite tutti, fissatemi, seguitemi con lo sguardo Zombie dice fissatemi e seguitemi con lo sguardo Ottimo, zombie dice abbassatevi Zombie dice alzatevi Zombie dice abbassatevi Franky, perché ti distendi? Ok Ho il tasto rotto Ah, ok, perfetto, allora devi dirlo, devi dirlo, ok, perfetto, perfetto Bene, ok, perfetto Potete alzarvi Potete alzarvi Allora, visto che all'inizio non ammazzo i tre che si sono alzati ovviamente perché cerco di essere il più gentile possibile Quindi, zombie dice alzatevi Zombie dice seguitemi Rompiamo la grande formazione, guardate, tutti in fila, potrei fare adesso delle feed assurde Bene, andiamo Treno, raga, il treno mi sa... no, no, che cazzo dico? Non essere spaventato per il treno Ci ha fatto passare di qui apposta, eh, secondo te No, no, no Ho visto la visuale tremare Sarei tu che tremi forse Fermatevi Mettetevi in fila, mettetevi in fila, mettetevi in fila lì Lì Oh, non passarmi davanti che poi ti ammazzo Bene, è... è difficile fregarvi Zombie dice seguitemi Siete... siete preparati? Vi siete allenati? Eh, vi siete allenati? Dai, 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 su, venite, venite La scala è una, raga Con calma, con calma Seguite... seguite la fila Seguite la fila Zombie dice mettetevi in fila qui In fila indiana In fila indiana qui davanti a me Zombie dice mettetevi in fila indiana qui davanti a me E gli altri... dove siete finiti? No, no, dovete saltare fuori dalle finestre del treno Dietro, dietro, dietro No, ne ho persi la metà No, cosa fate? Dove cazzo sei finito? Sono qui all'inizio Al... al centro, scusate Al centro della mappa dove eravamo prima Solo che sono sulla mappa Eccoli, bene Ci siete tutti di nuovo, spero Bene, ottimo, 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 ottimo Zombie dice saltate Zombie dice guardate il vostro partner in faccia Ma sempre io sto senza partner No, fermi, fermi Voi due Pure io, no, no Non state guardando il vostro partner Guardatevi in faccia No, no Guardatevi in faccia Andrix Ora mi ammazza Eh, ciao Andrix Sì, eccomi C'hai un partner di fianco, eh Perché non lo guardi? Credevo che l'itè il mio partner No, non sono io il tuo partner Dan, muori te Nooo No, è rimasto fuori Joker No, siete... No, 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 fermi, fermi No, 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 Mush Mush e Joker Siete rimasti fuori Venite qui tutti e due Venite qua Venite qua Zombie dice venite qua Mush e Joker Venite qua Guardatevi in faccia Ecco Allora Siete... Voi due siete i nuovi partner Vedete? Tutti avete un partner Siete in numero pari Ottimo Che culo Potrei fare un devasto assurdo adesso Insomma, mi limiterò a... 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 A dialogare con Mush e Joker Quindi voi due continuate a fissarvi Mush e Joker Zombie dice Sparate un colpo Merto Bravo, bravo Eh, però adesso tu sei senza partner È ridestinato a morire Questa è una... Una bella salvazione Zombie dice seguitemi Zombie dice mettetevi in fila indiana qui No Eh sì Eh sì Anche a me Zombie dice mettetevi in fila indiana qui dentro Sulla linea che c'è Non fate i furbi Su questa linea Questa linea che c'è in mezzo Ragazzi Può schivare in qualche modo il treno Asdraiandosi No Che di mettere vicino al muro Sta arrivando Sta arrivando il treno Che ho già capito le intenzioni Non stai girando le luci Cazzo sta arrivando Allora Zombie dice Saltate Ok Zombie dice Fate dentro fuori dal Dal treno Così come faccio io ora E continuate a farlo Non fate i furbi Facendo giri più larghi Più stretti Siate equi In teoria Se adesso arriva il treno Dovrebbe ammazzare qualcuno Ma non arriva Ma non arriverà Non so perché Ma sicuri che questo treno funzioni Nelle partite private Perché ho qualche dubbio io Sicuro Si che funziona Ma non c'è il treno Mi dispiace Allora Per nostra fortuna Per nostra fortuna Non funziona Naturalmente Rimettetevi in fila E mo passa Noo Bene Allora Non ho detto zombie 6 Non vorrei aver ammazzato qualcuno Che non c'entrasse Ma non vorrei essere Si Mi è passato qualcuno in mezzo Proprio mentre Sparavo il colpo Non vorrei aver ammazzato nessuno Bene Zombie dice seguitemi dai Su Su che il treno non passa Il treno non passerà mai Zombie dice mettetevi a coppia di due Mettetevi a coppia di due Zombie dice mettetevi a coppia di due Uno che rimane sempre fuori Non è possibile Voi siete in tre VG Stai con me Con me VG stai con me Morirei sicuro Voi due Zombie dice Non muovetevi E mo quelli stan fermi Allora No è vero VG Zombie dice seguimi Zombie dice lanciati a delfino Giù da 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 Dal treno di qua Lanciati a delfino giù di qui Quello il lancio così No ma da qua In giù se no non ce la fai Vedi ti blocchi Lanciati a delfino Zombie dice lanciati a delfino Buon funerale Posso farlo anch'io allora No l'ho sbagliato Va bene Non importa Non importa Cattivo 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 Ti avevo detto di seguirmi Non ti avevo detto di seguirmi Zombie dice seguitemi va Che qua Ma non è possibile Non l'avevo prevista sta cosa Non l'avevo prevista Vabbè mi dispiace Zombie dice mettetevi in Punti casuali della mappa All'aperto All'aperto Non è brutta cosa No Fermo Come cazzo si fa a prendere Ecco Uavvi alleato in arrivo Il sensore ha acquisito il bersaglio State fermi Zombie dice state fermi Zombie dice chi è rimasto vivo Venga al punto di spawn dove ci eravamo incontrati all'inizio Sopra il treno Cazzo prima ho fatto una serie da 6 headshot Attenzione Ma non ho ancora eseguito nessuna Adesso bisogna iniziare a fare le kill con l'executioner Sennò non è Siete rimasti in due No siete rimasti in due Non è bello Zombie dice Zombie dice saltate Zombie dice accovacciatevi Zombie dice guardate in aria e sparate due colpi Zombie dice osservatevi Zombie dice saltate Eh vabbè Lol Epic fight Va bene va bene Ma dai È la seconda volta che Ci stava ci stava dai ci stava però No È la seconda volta che ammazza gente a caso E io non dovrei fare così Porca tro... Non è redshot Come non è redshot Come non è redshot Non è possibile Non è possibile Beh dai Per questo quarto episodio è Tutto dai Diciamo che Va molto bene Mi dispiace che non sia passato il treno Io volevo Volevo il treno Peccato Beh Che pistola di merda Senza airshot Questa è redshot Questa è redshot Ma vabbè Chiudiamola qui Mettete un bel mi piace Se volete Iscrivetevi Se non l'avete già fatto Da zombie best E tutti questi partecipanti Che io Ringrazio Spero che zombie Questo lezzo metta il mio link Se mi fate avere i link Se mi fate avere i link Li metto Adesso Vi ringrazio tutti E ci risentiamo al prossimo video